Pianeta Terra O come lo chiama il resto dell'omniverso Il globo dei sognatori I suoi abitanti trascorrono la maggior parte del tempo Tormento e sognando La loro infinita e fervida immaginazione carica di energia creativa Ma dove finisce? Lassù, attraverso un cordone cerebro umbilicale Si raccoglie e si unisce all'energia di tutti i sognatori E lì accade qualcosa di meraviglioso Forma un mondo Un paesaggio irreale ed etereo Di avventure e possibilità Un piano astratto di portentosa bellezza In attesa di essere esplorato E adesso ci si può andare